Palleresco, vuol fermare questo abuso? Onil, digli qualcosa, o gliela dico io! Tu non dici un cazzo a nessuno! Non dici un cazzo! Non dici un cazzo! Dai! Non dici un cazzo nelle palle, dai! A farlo rialzare! Forza bella, forza! Non dici un cazzo! Sì! Dai! Non dici un cazzo! Non dici un cazzo! Brava! Non dici un cazzo! Non dici un cazzo! Non dici un cazzo! Dai così, così! Dai, per lì! Dai! Alzati! Chi è il cazzo? Non ha un bello aspetto! Non cominciare mai qualcosa che non puoi finire! Dai, forza! Dai! Non mollare! Alzati! Alzati! Ti piatti, forza! Dai! Dai, dai! Piagisci! Che cazzo di eroi! Complimenti!